Sì sì mi sono su MoneSori e benvenuti in questo nuovo gameplay di Clash Royale Oggi con me c'è un ospite speciale Blast and Egg Blast and Egg è po' Lasciate il primo video del video, lasciate il like, iscrivetevi al canale, buona visione Oggi andremo a fare il 2 contro 2 Ma molta gente che mi chiede di pipistrelle Ma mi chiede di pipistrelle Guardami i pipistrelle sono scetta 2 contro 2 Non ce ne ho Ammi sarà un dà, oh Ammi a vedere, non c'è più hot No No Adesso, non c'è più No Non c'è una nic while time No, si mi share, se non c'è C'è una macchina Non c'è una macchina Non c'è una macchina No No Tu usate la furia, no? Eh, eh Eh Bé distrazione Non c'è una macchina Non c'è una macchina Non c'è una macchina No va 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 bella ciao signor Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno. Non c'è nessuno, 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 non c'è nessuno. Non c'è nessuno. Non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno. che si fa? i due azzecati sono due di 10 e due di cannone giusto? quando mettiamo i barili e mettiamo i barili e lo ha azzecato la di cannone l'angelo si mette tu sei là tu sei là e tu sei i tuoi sinistri a destra e poi ci sono qui tu sei una cosa tu sei una cosa io quando faccio attaccionato a te anni patrice tengo in mano troppo bella c'è la mia capalla tu sei la mia capalla e che se fai non spiego ma tutta anche se mette tu poti fare? non, non. e già poti fare uno, due, tre stai tu sei non, aspett io non ti chico a spiegato il giallo non c'è che no Spero che c'è la scopera? Spero che c'è la scopera? Che cosa stai facendo? Sì, non ti ho fatto che era qui Che mi ha fatto? Che è il mio dico? Che ti ha fatto? Mi ha fatto un'altra scopera che hai fatto? Vabbè, hai fatto un'altra scopera? C'è un po' di pulire la fai-fai-bol Ma guarda, c'è una scema più scema Nooo, c'è una che suona fa sfida, tutta una tronza Ha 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 ha, buon appartamento proprio Ma te chi non ha divato il sce C'è una niente barile Mette un barile, va, mette Ma guarda, c'è una scema Nooo, c'è una scema Nooo, c'è una scema Ma bravo c'è una Buono belle, è un mondo C'è una grande scema C'è una grande scema C'è una scema, c'è una scema No, non ha di C'è una scema, non ha mai C'è una scema C'è una scema C'è una scema C'è una scema Nooo, c'è una scema Nooo, c'è una scema Nooo, c'è una scema Non si può Non si può Si, è il poter Nooo, c'è una scema Nooo, c'è una scema C'è una scema C'è una scema bello agio mamma mia come la tua? come la tua? come la tua? come la tua? questa è buona da gara ci vuoi caso di pipistrella? si si ma puoi pipistrella come la tua? come la tua? come la tua? hai scendito? no, è molto male è molto male come la tua? come la tua? come la tua? facciamo sempre 1,2,3,4 ah beh fuori no mettiamo che sta bene tutte carte un'altra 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 non è meglio di difendere un po' mettiamo i pipistrelli non è la cosa del mio specchio potrà cominciare aspetti la tua connessione io devo specchio metti in una connessione metti pure gli sgarri giusto la serie è una un'altra un'altra pure l'azza ti dici? mi metti pure mi metti pure non mi metti pure io metti la fulmina tutte carte in merda sono più veloce perché quella è la gel si 3.1 quali sono queste? non si significa aspetti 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 un po' che a il punto in via che cosa? che cosa che cosa che cosa che cosa non Sì Ma guarda, stanno insieme tutti e quattro ma e la tricchetta fa... Sì, no, prima è un po' di nuovo video No, no, no Mettoro razza, Mettoro razza Mettoro razza Ma questa è la che non la tenerebbe? Cioè no, già che ci sono i miei difesa a vostro, è vero? Però qua sto al bigliano Adesso l'abbiamo fatta no? In senso Mettere Allora aspetti Allora aspetti Senta come prima, ok? Vabbè, aspetti non no no No, aspetta, qua ti metti! Aspetta, qui mi metti, mi metti il candone? E montiamo un colpito. Ci penso io qua, ci penso io. L'auto è assurato. Mi ha preso meglio. E che mi hanno passato? Per non farmi andare. Non ho mai fatto. Non c'è più. Come al Bocino? Non ho mai fatto! So che mi sono, ok? Ma non c'è più? Non ho mai fatto! Non ho mai fatto. a favoro giudanzino e venendo la data cacada no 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 ci pensi tu di razzo non razzo e non fulmine giusto? sì no no ce l'hai? mamma no ma che c**o che c**o ma no ma Giulio si mi mostri ragazzi speriamo di venerci speriamo di venerci buona visione grazie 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 grazie